con lo centro della provincia di Salerno nel sud dell'Italia e la poesia si intitola Prima di partire. Prima di partire sono passato a salutare i miei cari al cimitero. Prima di partire sono passato dai miei vicini per raccomandargli di vigilare con occhi benevoli sulla casa in cui ho vissuto. Prima di partire ho accarezzato le pietre del mio paese, pietre silenti che ti raccontano storie millenari. Loro, le pietre, raccontano la vita dei miei antenati per far sapere anche della mia. Ho accarezzato le pietre con la promessa di ritornare un giorno per ritrovarli uguale come il giorno della rivederci. Antonio Balbi da Rocca Gloriosa Grazie Grazie a te